La mamma di Zaccagni difende Chiara Nasti Haters dopo il parto, partita la querela. A poche ore dalla nascita del piccolo Tiago, diversi follower hanno ironizzato sui social di Chiara Nasti sul flirt che l'influencer ha avuto con Zagnolo, lanciando piccate frecciatine che non sono affatto piaciute alla suocera, nonché mamma di Mattia Zaccagni. Chiara Nasti è mamma da poche ore, ma nemmeno in un momento così intimo e delicato si placano i commenti degli Haters sui suoi profili social. L'influencer si sta concentrando sul riposo e sull'amore del piccolo Tiago, al quale ha già dedicato qualche tenero raro scatto. Nel frattempo, a prendere le sue difese ci pensa la mamma del calciatore. A scatenare la furia di Chiara, mamma di Mattia Zaccagni nonché suocera dell'influencer. Sono stati i numerosi commenti comparsi sui profili dei due ragazzi, in particolare quello della neomamma. In molti hanno ironizzato sul flirt che Chiara Nasti ha avuto fino ad un anno prima con il giocatore della Roma Niccolo Zagnolo ribattezzato sui social gamberetto, lanciando piccate frecciatine su chi fosse il vero padre del piccolo. Battute che non sono affatto piaciute alla signora Zaccagni che ad alcuni di loro ha replicato, già partita la querela, imbecille. Sono giorni di immensa gioia per i neogenitori che stanno sperimentando la felicità per la nascita del piccolo Tiago. Incurante di ogni critica, Chiara Nasti sta dedicando tutte le sue attenzioni al neonato. Chi ha dato alla luce con un parto cesareo? Immancabili le prime foto social di Tiago, sono così felice che stento a crederci. E le dediche d'amore al neo papà Zaccagni, Mattia sei un padre meraviglioso e non potevo scegliere persona migliore con cui condividere una gioia così grande. Punto una cosa così preziosa. Ti amo immensamente, ha condiviso Chiara. Anche il calciatore non ha rinunciato a condividere parole d'amore per la sua nuova famiglia, a volte diamo per scontato i doni che ci dà la vita. Non ho mai provato un'emozione così grande. Quando ti ho visto uscire piccolino mio mi hai fatto esplodere il cuore di gioia. Grazie amore mio.